Ti amavo Io sono qui Ehi Emily, invece di strappare i fogli Pensa alle cose salve Siete voi, giustamente Scusate ma Stavo strappando un vecchio foglio Che mi aveva fatto Leo Ovviamente io lo detesto E ho fatto bene ad ucciderlo Bene La cattiva notizia E' che Squittina Hai presente quella lì E tu come fai a sapere il tuo nome Lo sapevamo prima di morire Significa che voi siete morta Ah ok ho capito giustamente Beh Tesoro, lei Vuole stampare i bigliettini Perché ha scoperto che sei tu l'assassina E tu la devi uccidere Oh mio dio, non le permetterò mai Tieni Ce l'avevi qui Ora vado Aspettate ma piove Oh non farei tanto irritare Sì lo so che piove Solo una pazza come te può uscire lì E ucciderla Sì è vero, ora vado Aspetta che chi fa quella pazza Sono fuori sotto la piazza Quella lì che non aveva Che si è coperta Che è strano Che non è stupido Arrivata Oh mio dio che casa brutta I mini Oh devo stampare i bigliettini Non ci posso credere che Emily sia l'assassina Ha ucciso anche un poliziotto Devo sbrigarmi Se c'erano squittine squitte Mi sbrigavo un po' di più Ma loro sono andati a vedere quella stupida partita di calcio Allora Emily White Wait, oh wait È l'assassina Ti farò vedere io Chi è l'assassina di te Oh perché questa Cara mia È la punizione di quelli Che non si fanno i fatti propri Addio squittina Ora basta solo cancellare le cose che scritte Cancel Ok bene Ora usciamo da questo bittorio Ovviamente È proprio bello uccidere E siamo fuori da quella strada Quindi nessuno ci può vedere Giustamente Oh mio Dio Oddio Ok trasformiamo Rattamasta Procuriamoci una bara Paranza Andiamo Aiutami Oh sì Ehi ma Ecco la mia valeggia Ma Ma non è cattuto in testa qualcuno? Boh strano Andiamo Ecco Ecco Ecco